Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Oggi ovviamente ripartiamo da dove ci eravamo interrotti e cerchiamo di terminare completamente il disassemblaggio del nostro blocco special V5B 3T 4 marce del 79. Invito chiunque fosse interessato a capire come sono arrivato in questo stato a recuperare il video precedente dove effettivamente inizio e praticamente termino quasi al 90% il disassemblaggio di questo blocco. Nella puntata di oggi cercheremo di disassemblare il blocco al 100%, concentrandoci principalmente su alcuni pezzi che ho volutamente tralasciato nella puntata precedente, come per esempio come rimuovere i cuscinetti, come disassemblare una frizione originale, come disassemblare il cartellino frizione e se non sforo il minutaggio che mi sono previsto per questa puntata vi faccio vedere anche come di solito disassemblo io il piatto del freno posteriore che è qui sotto la telecamera. Prima di partire ci tengo come sempre a dare qualche piccola news o update su questo canale, ringraziando per prima cosa gli iscritti al canale. Ho visto da poco che abbiamo passato gli 800 iscritti, che per me è un numero pazzesco nel mio piccolo. Mi piacerebbe tanto entro Natale arrivare a 1000, anche perché ho promesso a tutti, come già detto nelle puntate precedenti, che dopo i 1000 iscritti iniziamo subito un restauro di una large frame che secondo me è una delle Vespe large più belle e iconiche degli anni 70-80 ed inoltre, sperando sempre di non essere troppo noioso, vi invito a guardare questo video fino alla fine perché prima di salutarvi gireremo l'inquadratura e vi faccio vedere un upgrade che ho fatto al mini bunker più anche l'ennesimo progetto che si aggiunge alla lista in coda su questo canale, sempre a tema Vespa, quindi potete già immaginare che è un altro restauro che si accoda. Da qui quindi potete capire che sto cercando di investire molto nel mio piccolo mini bunker, che è guidato principalmente sempre dalla passione per il mondo Vespa, per portarvi sempre nuovi contenuti con maggior frequenza e con maggior qualità. Quindi se vi fa piacere, lo dico più che altro a chi non è iscritto, iscrivetevi al canale, tanto è gratuito, per rimanere aggiornati su quando usciranno i prossimi video. Ultimissima cosa, sto aspettando qualche pomeriggio di sole, anche se ormai le temperature sono bassissime, perché ormai la Vespa Zurocina è entrata per la prima volta su strada, ho tutta la documentazione in regola, ho già iniziato ovviamente a fare rodaggio e a fare il primo step di carburazione, quindi sappiate che nelle prossime settimane, nonostante il freddo becco qui in Veneto, arriverà il video del primo onboard e qualche dato interessante su come va il nostro M1B e vi assicuro che mi ha davvero stupito. Quindi direi che per l'intro di oggi vi ho dato abbastanza news, ora prendo l'inquadratura, la posiziono al solito posto e partiamo con il disassemblaggio della frizione. Dunque, come anticipato poco fa, la prima cosa che dobbiamo fare è disassemblare la nostra frizione, sia per capire in che stato sono i componenti, sia anche perché il nostro obiettivo è disassemblare completamente il tutto, pulire completamente il tutto, per poi decidere quale sarà la lista della spesa e la configurazione che andremo a fare in questo motore, che comunque sarà simile originale, nelle prossime puntate. Questa è la frizione esattamente come l'abbiamo rimossa dal nostro blocco la scorsa puntata. Per rimuovere i dischi di frizione dobbiamo sicuramente comprimere la molla e rimuovere questo siger interno che praticamente tiene tutto a pacco. Io non utilizzo attrezzi speciali, sicuramente con la frizione smontata è un'operazione molto semplice da fare. Prendo un banalissimo dado, lo infilo, prendo una rondella che riesca a coprire la sede dello spingidisco, avvito il tutto in modo da comprimere la molla e una volta che la molla si è compressa di almeno 2-3 mm vado a sfilare il siger che tiene tutto il blocco fissato. Quando comprimete la molla si può subito notare che i dischi iniziano a separarsi, quindi adesso andiamo ad estrarre il siger. Adesso dobbiamo stare molto attenti perché la molla è ovviamente in tensione e iniziamo a sfilare il dado. Ecco che la nostra frizione inizia a separarsi, la molla si scaricherà del tutto, viene via il primo anello, primo disco esterno e successivamente anche gli altri dischi, con ragnetto, molla e dischi frizione. Da quel che possiamo vedere questi dischi sono parecchio usurati. Qui fate conto che c'è 1 millimetro credo di materiale. Ovviamente noi andremo a sostituire il tutto e in base al motore che andremo a fare, tra parentesi non ho ancora deciso se montare un 75 oppure un 102 molto tranquillo, giusto per avere quel minimo di coppie in più. Ritengo che comunque il minimo indispensabile per utilizzare una Vespa sia farle fare almeno 70 all'ora, 75 all'ora, quindi insomma un 102 molto tranquillo potrebbe essere già un indizio per capire qual è la configurazione su cui sto puntando. Comunque la nostra frizione è completamente disassemblata e ora la metto da parte. Adesso voglio farvi vedere, anche se l'ho già disassemblato, il nostro cartellino frizione e qui chiedo
agli appassionati che seguono il canale di darmi un suggerimento e a capire come mai mi ritrovo davanti a questa situazione. Quando rimuovete il coperchio frizione, la prima cosa che trovate è sicuramente il nottolino. Ovviamente basta rimuoverlo, è appoggiato. Successivamente l'alberino della leva a frizione è tenuto in tensione da una molla. Basta semplicemente far saltare la molla per riuscire a sfilare il nostro alberino del carter. Oltre a questo uscirà questa specie di ingranaggio di cui non mi ricordo il nome specifico, che ovviamente va a spingere il nottolino quando si tira la frizione. Il dubbio che ho, di cui vi chiedo magari un consiglio nei commenti, è come mai mi ritrovo su questa Special un carterino a leva lunga. Per chi ha già a che fare con i motori Vespa sa benissimo che la leva lunga è un pezzo molto positivo da avere, che di solito nelle Special non mi risulta fosse in configurazione originale, perché con il carterino leva lunga si ottiene la frizione generalmente molto più morbida. Quindi non mi risulta che questo fosse montato di serie. Potrei ovviamente sbagliarmi, perché la Piaggio ogni anno introduceva novità. Fatemi sapere se secondo voi nelle Special V5 B3T, questa è dell'anno 79, la Piaggio montava già un carterino frizione leva lunga. Detto questo, all'interno ci sono due cuscinetti a rulli, uno è qui ed uno è qui. Questo carterino, come vedete, ha il cuscinetto in testa, non ha il tappo di gomma come in leva corta, che ovviamente dovremo cercare di salvare, anche perché credo che estrarre questi due cuscinetti sia una cosa abbastanza difficile. Quindi dovremo sicuramente pulire i rullini che sono al loro interno e cercare insomma di farli tornare a splendere. Ovviamente vi faccio notare anche qui non c'è il minimo segno di cacciavitata, e questo elemento ci porta ancora di più a ribadire che forse questo motore in vita sua non è mai stato aperto. Ora prendo tutto il nostro carterino e lo metto da parte. Arrivati a questo punto io passerei ai nostri benamati cuscinetti. Ci tengo sempre a ribadire con la massima umiltà che io non voglio insegnare niente a nessuno, semplicemente, visto che ho più volte promesso che avrei cercato di portare sul canale tutti i contenuti in maniera precisa e dettagliata e con un ordine ben preciso, anche se la rimozione e l'installazione dei cuscinetti sono un argomento ormai conosciuto da chiunque, vi porto comunque due esempi su come rimuovo i cuscinetti più rognosi, come per esempio quello del quadruplo. Io sono andato a comprare su Amazon un banalissimo estrattore per cuscinetti ciechi, quindi lo andiamo a predisporre. Per questo tipo di cuscinetto qua l'ho composto con questa punta, che tra l'altro non ha neanche un codice, la riconoscete perché ci passa appena appena. Vado ad avvitare la punta sulla barra filettata in modo da agganciare per bene il cuscinetto, e con la pistola dell'aria calda vado a scaldare un po' il tutto per agevolare l'uscita. Inserisco quindi il tubo, la rondella e il nostro dado. Quindi potete immaginare che andando a tirare il dado con una chiave il cuscinetto dovrebbe estrarsi molto facilmente. Girate sino a che il cuscinetto non viene completamente fuori dalla sua sede. Ecco qua, in maniera molto facile e senza nessuna martellata il nostro cuscinetto è venuto. Diciamo che questo cuscinetto era abbastanza facile, infatti quello più difficile tra tutti è la gabbia rulli, e adesso proviamo proprio con questa. Per la gabbia rulli sono andato a cambiare punta perché ne serve una leggermente più grande. Quindi stesso procedimento, vado a scaldare bene bene un po' tutta questa zona del carter e proviamo ad estrarre la gabbia rulli. Questa sarà sicuramente più complicata da estrarre. Un consiglio che vi do per agevolare l'estrazione di questo cuscinetto e per far fare una miglior presa al nostro estrattore è quella di, con un cacciavitino a taglio, far uscire tutti i rullini. Adesso il cuscinetto sta venendo, per cui tra poco vi faccio vedere cosa intendo con rullini. Ecco qua. La nostra gabbia rulli all'interno dei rullini, che sono tra virgolette appoggiati, non hanno una specie di rotore interno che li blocca, quindi con un cacciavitino si riesce a farli uscire dalla loro sede. Questo vi aiuterà a fare una migliore presa, vedete, con l'estrattore, ed anche questa gabbia rulli senza nessuna martellata leva strana se n'è uscita tranquillamente. A questo punto su questo semicarter ci rimane solo il cuscinetto dell'albero, che possiamo provare a rimuovere non prima di aver rimosso il nostro paraolio. Eviterei di fare leve in questo bordo, che tra l'altro mi sembra molto sano, e proverei a spingerlo fuori da questo lato qua. Piccola leva, nostro paraolio via. A questo punto è ora di concentrarci nella rimozione del nostro cuscinetto albero lato volano. Questo è l'ultimo cuscinetto che vi mostro
Anche qui il metodo che consiglio di utilizzare è lo stesso, una bella scaldata con il phon su questa zona per poi procedere alla rimozione completa con il solito estrattore autocostruito. Qui è un po' più facile perché non è un cuscinetto cieco. Io mi sono dotato di questo spessore di ferro che vado ad appoggiare in questo modo qui e con il solito trucco della barra filettata, due rondelle che vanno a creare l'opposizione corretta per permettere al cuscinetto, una volta che si iniziano a stringere entrambi i dadi, la sua uscita. Quindi procedo in tal senso, niente di più semplice. E anche questo cuscinetto siamo riusciti a separarlo. Ovviamente qui è tutto molto sporco, però dai, possiamo finalmente affermare che questa metà del nostro carter è completamente libera e può essere messa da parte con il resto dei pezzi per una super pulizia di fondo. Per quanto riguarda l'altro semi carter, il procedimento di rimozione dei cuscinetti è ovviamente il medesimo e non ve lo faccio vedere visto che è la stessa identica cosa. L'unica particolarità che incontrerete invece su questi due cuscinetti è che al loro interno c'è anche un Siger, che qui abbiamo già rimosso nella precedente puntata. Una volta rimossi i Siger potete procedere tranquillamente alla rimozione di questi cuscinetti sempre con la modalità vista poco fa, ossia con l'estrattore, per assicurarvi più che altro di non guastare nessuna sede andando giù di martello. Quindi ora procedo a telecamere spente alla rimozione di questi tre cuscinetti. Come potete vedere, allora ho provveduto a rimuovere gli ultimi tre cuscinetti. Ora nel nostro blocco rimane un'ultimissima cosa da rimuovere e direi che è il caso di sostituirli dopo 50 anni, i nostri silent block. Anche qui per rimuoverli ci vorrà un po' di pazienza, ma la tecnica è la stessa, quindi è inutile che ve la faccia vedere. Potete usare una qualsiasi boccola in vostro possesso, ovviamente più grande del diametro del foro del silent block posteriore o anteriore, e con la solita barra filettata, qui ve ne servirà una magari da 8 mm, un po' più fina, potrete estrarre sia il silent block posteriore che quello anteriore. Quindi direi di non dilungarsi troppo e passare allo step successivo. Giusto a titolo informativo, sono andato a vedere il codice motore di questo carter e non so se si vede perché è completamente sporco. È un V5A4M, quindi direi che dal codice del nostro motore possiamo affermare che perlomeno questo carter è del nostro modello V5B3T. Fatemi sapere eventualmente nei commenti se mi sto sbagliando. Quindi procedo a mettere il nostro carter, che ovviamente è da ripulire completamente. Guardate la sede della valvola che è in ottime condizioni, anzi quasi direi perfette. Lo mettiamo da parte. A questo punto, amici, l'ultima cosa che vi avevo promesso di farvi vedere, prima di dichiarare, direi praticamente smontato al 100% il nostro blocco, il piatto del freno posteriore. Nulla di più semplice, guardate qua, pastiglie originali Piaggio, in realtà sono ancora buone, quindi per carità, perché non valutare di reinstallarle e consumarle del tutto. Per prima cosa rimuoviamo i due Siger che bloccano le pastiglie. A questo punto, per la rimozione dobbiamo portare la camma del freno in questa posizione in modo da aprire le pastiglie del tutto. A questo punto, con un minimo di leva, senza spaccare nulla, cerchiamo di sollevarle un po' alla volta. Ecco, non fate come ho appena fatto io. In fase di rimozione, giusto per agevolarvi, potete spingere la camma del freno indietro. Quello che vedete qui era praticamente il mio dito, che si è preso un'incarnata bella interessante, quindi spero domani di avere ancora un dito, e vi assicuro che ho purtroppo dovuto tagliare la parte subito dopo allo schiacciamento del mio dito, perché potete immaginare le bestemmie che purtroppo ho dovuto tirare. Quindi vabbè, pollice a parte, a questo punto, che la molla è sicuramente meno in tensione, le pastiglie dovrebbero sfilarsi a mano, ed ecco qua che le nostre pastiglie vengono fuori. Come possiamo vedere, qui la camma ha due O-ring con anche del grasso all'interno che ovviamente non c'è più. Qui abbiamo il morsetto del freno posteriore che andremo sicuramente a cambiare visto il costo irrisorio che ha. Qui nel nostro piatto abbiamo il nostro paraolio, il quale basta rimuoverlo con il solito colpetto. Ricordatevi di non fare mai leva in questo punto col cacciavite, perché questa sede qui con la guarnizione è quella che fa la tenuta con il carter sulla ruota posteriore e che vi salva da eventuali perdite d'olio. L'ultima cosa che c'è qui, che è completamente sommersa dalla morchia, è ovviamente il registro del freno posteriore. Qui basta solo svitarlo, ma capite anche voi che qui prima di tutto bisogna iniziare a pulire. Quindi anche questa parte qua del freno posteriore, occhio a non perdere i Siger, è completamente disassemblata e la metto da parte.
Bene ragazzi, come potete vedere siamo riusciti finalmente a completare il disassemblaggio al 100% del nostro blocco special. Sempre con la stessa tecnica dell'estrattore vista poco fa, sono andato a rimuovere anche il silent block anteriore, che di solito è quello un po' più rognosetto, perché tra i due silent block è quello che crea molto più attrito durante la sua uscita e quindi questa operazione di solito richiede almeno un quarto d'ora. Come si può vedere ho iniziato a raggruppare i vari componenti, quindi adesso con calma mi metterò a pulire ogni singolo componente ed il prossimo video che vedrete in merito a questo motore sarà il video in cui andremo a vedere tutto lo stato dei componenti e andremo a fare assieme la lista della spesa e vi andrò anche a svelare la configurazione che ho deciso di fare per questo motore. Prima di chiudere il video però aspettate un attimo, perché all'inizio vi avevo promesso che vi avrei fatto vedere un micro aggiornamento sullo stato del nostro mini bunker dall'altra parte dell'inquadratura, quindi aspettate lì un secondo che giro l'inquadratura e vi faccio vedere che qui da me Babbo Natale è passato in anticipo. Eccoci qui dunque dall'altra parte dell'inquadratura. Come potete vedere il ponte fai da te è vuoto, anche il ponte aspetta che arriviamo a 1000 iscritti per poi iniziare il disassemblaggio e il restauro della nostra large frame. Prima di farvi vedere che cosa c'è di super interessante qui a destra, vi faccio vedere una comparazione tra la forcella della nostra special bianca, che è questa, e una forcella che ho acquistato di scorta, perché vi avevo già detto in precedenti puntate che la forcella smontata dalla special bianca era storta. Dunque, anche se ovviamente questa è recuperabilissima perché si può raddrizzare con calma, per accelerare i tempi e agevolare anche il carrozziere ed anche perché ci tenevo ad averne sempre una di scorta, sono andato a comprare una forcella che mi è stata venduta certificata come dritta. Ora, come potete vedere da questa inquadratura dall'alto, si nota anche ad occhio nudo, anche se sono sempre d'accordo con voi che una dima ci restituirebbe la certezza matematica, che questa forcella è super dritta. Potete vedere che affiancando questa forcella dritta e questa storta, ecco che si può notare che c'è una curvatura anomala nella parte finale della forcella, che è di solito il punto che prendendo una botta rientra verso l'interno. Comunque non è un danno grave, fate conto che questa forcella comunque non faceva sbattere il parafango, altro difetto che di solito è un campanello d'allarme su una Vespa da restauro. So benissimo ovviamente che non tutti possono disporre di una forcella dritta da comparare a quella eventualmente storta in caso di dubbi. Fate conto però, come potete vedere qui, che questo tubo e questo sono quasi, dico quasi, praticamente paralleli, quindi se questi due tubi già non sono paralleli, ad occhio sicuramente la forcella è storta. Comunque nessun problema, questa si recupera, si fa raddrizzare e questa sarà la forcella che comunque andremo a portare dal carrozziere per farla verniciare. Ed ora da questa inquadratura delle nostre due forcelle vi faccio vedere che Babbo Natale qui nel mini bunker è passato già in anticipo. Come potete vedere, i più seguaci del canale si saranno già accorti che questo telaio è una novità. Prima di parlare di questo telaio vi volevo far vedere la struttura che ho costruito. Fatemi sapere nei commenti se vi farebbe piacere vedere video in cui vado a fare upgrade sempre inerenti al mini bunker, visto che questo l'ho banalmente costruito con del legno di scarto che avevo in giro per casa. Al di là di questo comodo mobiletto che mi aiuta un sacco ad ottimizzare lo spazio finché le Vespe sono nei vari restauri, vi faccio vedere un altro progetto che porterò nel canale nel 2025. Questa è una bellissima Vespa 50R, come vedete di un rosso non suo, il suo colore originale è questo turchese, dovrebbe essere di annata un 71, qui abbiamo la sua forcella, il manubrio eccetera eccetera. Perché ci tenevo a mostrarvelo, anche se ovviamente lo vedremo sul canale in primavera, semplicemente per dirvi che ci sono ancora tanti contenuti che voglio portare e soprattutto con differenti caratteristiche. È ovvio che nel canale non farò vedere 10.000 volte come si disassembla e si assembla un motore, ma man mano che andrò a coprire tutti gli argomenti che principalmente si vedono in giro, cercherò di portarvi contenuti che magari sono più di nicchia, ma di questo ve ne parlerò più avanti. Quindi grazie allo spazio che ho recuperato qui, ora sono pronto per ospitare la terza Vespa qui, che salirà su questo ponte spero tra poche settimane. Spero che questi update vi abbiano fatto piacere. Io ce la sto mettendo tutta per portare contenuti sempre più di qualità e con maggior frequenza. Se volete darmi una mano con un piccolo gesto che a voi non costa nulla, iscrivetevi al canale e magari fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti. Sapete che a me fa molto piacere chi commenta, chi mi dà il suo parere, il suo consiglio o anche la sua critica. Non mi resta che salutarvi, ci vediamo nel prossimo video con le prossime lavorazioni. Io nel frattempo mi metto a pulire tutto questo disastro. Ciao ragazzi, a presto!